amici che come me amate il giallo, anzi il giallo brivido, un saluto da Nat Russo. Oggi parliamo del romanzo poliziesco agli esordi del Novecento. Il nuovo secolo inizia con lo straordinario e duraturo successo, prima in Gran Bretagna e poi nel resto del mondo, delle storie poliziesche di Edgar Wallace, nato nel 1875 e morto nel 1932. A partire sin dal primo romanzo, I Quattro Giusti, che è del 1905. Per alcuni aspetti, I Quattro Giusti può essere considerato il prototipo del moderno thriller. I polizieschi di Wallace non rispettano alla lettera le regole e gli schemi fissati da Conan Doyle, l'autore del grande Sherlock Holmes. Infatti, in Wallace la narrazione si mescola all'investigazione con altri elementi di generi differenti, per esempio l'avventura, e ricordano molto il feuilleton. Ma ci sono molti altri autori attivi in questo periodo, per esempio Austin Freeman con le storie del dottor Thorndyke. Il primo romanzo è L'impronta scarlatta ed è del 1907, che è un vero e proprio campione di detection scientifica. Poi l'americano Jacques Futrelle con il suo investigatore, il professor Augustus F.X. Van Dusen, alias La macchina pensante. E infatti il titolo della raccolta dei racconti è del 1907 è proprio The Thinking Machine, la macchina pensante. Poi ricordiamo anche una donna, Mary Roberts Rinehart, prima autrice di gialli psicologici. Famoso è il suo La scala a chiocciola, che è del 1908. E concludiamo questa puntata ricordando un autore molto particolare che va al di là del giallo, ed è Gaston Leroux, il creatore del giornalista detective Rouletabille, che esordisce nel 1908 con il libro Il mistero della Camera Gialla, ma è anche e soprattutto autore di un celeberrimo libro cult, Il fantasma dell'opera, che è del 1911, un romanzo che si spinge ben al di là dei confini polizieschi. Bene, per questo primo appuntamento con il Novecento è tutto. Per ora un saluto da Nat Russo con Giallo Brivido. A presto!